Ok signori, no signori, ci siamo! Le mani al cielo, il proprio presenza Siano le mezzino a Closing Point Alla canzone Uno dei nostri migliori resident DJ Pierluigi, Petralini, DJ Io non sono un Deo Mi salmi e mi fai Mi salmi e mi fai Taglia la perezza, dimmi, ci stanno in cielo Qualunque cosa faccia luce Grazie a Dio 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 Grazie a tutti